Evviva Natale si avvicina! Avrò tanti regali! Tanti canti intoneremo! Tutto decoreremo! Davvero eccezionale! E avrò tanti regali! Sull'albero una stella da frilla spavillante! E avrò tanti regali! L'albero una splende di luce scintillante! E avrò tanti regali! Babbo Natale, sai, proprio da me verrà! Vedrai quanti regali che lui mi porterà! Perché non me l'ho detto? Sono stato un angioletto! Chi sa quanti regali che lui mi porterà! Non importa! Tanto ne avrò dei nuovi! Non importa! Tanto ne avrò dei nuovi! Che cosa me ne faccio di questi? Così non va, non va affatto bene! Mi dispiace per voi! Ma è arrivata l'ora di salutarci! Ah! Prima vado a dormire e prima mi sveglierò domattina! Non vedo l'ora di scartare tutti i miei regali di Natale! Non vedo l'ora di salutarci! E' un'ora di salutarci! E' un'ora di salutarci! Ah, era un sogno! Che cosa? Devo venire con voi! Il tempo passa, corre veloce, compie in silenzio la sua magia Ma anche un ricordo, triste o felice, rimane indietro, vola via Mi guarda intorno, qualcuno mi chiama, c'è una sorpresa tutta per me È la mia bambola, ma com'è strana, sembra diversa chissà perché Vivendo nel presente, tutto è divertente Il passato ed il futuro siamo noi I miei amici veri, gli amici più sinceri Il più bel regalo è stare insieme a voi Ha, ha, ha Ha, ha, ha Ha, ha Ah, ah, ah. Vedo il futuro che si avvicina e il tempo corre sempre di più. I miei ricordi più belli raduna come le stelle nel cielo lassù. Vivendo nel presente, tutto è divertente, il passato ed il futuro siamo noi. I miei amici veri, gli amici più sinceri, il più bel regalo è stare insieme a voi. Voi siete i miei vecchi amici, i miei giocattoli preferiti. Non vi lascerà per nessun motivo, ve lo prometto. Niente e nessuno prenderà il vostro posto. Resto comunque una brava bambina. Grazie. ciao! bella! bella! oh! mi dona moltissimo! oh oh dammi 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 oh... Oh, un regalo! Dove vai? Accidenti! Oh, ma questo posto è fantastico! Adesso Lupetti vi farà una visitina! Siete d'accordo? Tu, apri la bocca! Vediamo! Denti sotto, denti sopra... Linguetta! Uno, due, uno, due, uno, due, uno... Controlliamo i rifletti! Oh! Che bel gioco! Sono bravissimo a guidare l'accuranza! Mi date una mano? Dai, la dobbiamo riportare lassù! Mima, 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 mima... Prendi la tua medicina! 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 Su, prendi la tua medicina! Oh, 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 oh! misuriamo la febbre dove vai torna qui la misuriamo vedrai che sarai di nuovo bene devi guarire devi tornare subito qui orso abbiamo appassato la tua medicina adesso mi prendo cura di te ehi dove andate? vi devo curare come faccio? i miei pazienti sono fuggiti e io dovrei curarti con il miele i miei pazienti sono fuggiti un po' di te un po' di te un po' di te Ciao, Mimof sono un'acrobazia Ciao, Mimof. Orso, guarda, anch'io so fare le acrobazie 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 Un pece, urso a prezumpece Non possibile! Non possiamo vedere ai miracoli Anche tu crescendo imparerai Ora posso avere una calzza Esprimi un desiderio e tu vedrai Si avvereranno tutti i sogni tuoi La tua fortuna riconoscerai Siediti e aspetta con pazienza Qualcosa presto o tardi prenderai Si avverranno tutti i sogni tuoi Nelle mani un dono stringerai Fuote la sua coda il pesce d'oro E dona ai suoi amici la magia Eh... Evviva! Pista! Fate largo! Orso! Perché non dormi? Cosa! Pulido-luigi-la E chi sono? Ah! Coniglio, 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 coniglio! Orso! E di chi sono queste? Oh! Di un coccodrillo? Ah! Di un lupo! Laggiù c'è un lupo! Andiamo a vedere il lupo! Porti la palla di neve? Impronte! Vediamo! Sono del lupo! Anche queste? Queste sono del lupo? Allora di chi sono? Questo cos'è? Un coniglio? Davvero? Allora questo è un lupo! Sono del lupo! Quelli sono del lupo! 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 aspetta, lo so queste sono le impronte del coniglio non me lo dire ah ma certo ho capito è un coniglio tracce sulla neve fresca chi è passato per di qua un cane o un anzo oppure un cervo un bruco o un merlo chi lo sa chi cammina sul sentiero per i boschi intorno a me io vorrei proprio saperlo e tu mi aiuterai perché no aspetta, io credo che chi ha lasciato queste impronte? ah è stato l'elefante gigante delle nevi o il coccodrillo volante no forse si, ah adesso ho capito si lo so, ascoltami è il pappagallo della giungla o il pinguino tropical ora è tutto molto chiaro non ho nessun dubbio più non è un cane né una mucca è un pesce con le ali blu orso guarda qui lo vedi è un coniglio non ne capisci proprio niente di impronte e già non ho nessun dubbio più non c'è nessuno qui dove siate finiti? c'è qualcuno giù nel pozzo? non c'è nessuno Grazie a tutti. Ciao. Oh, mamma. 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 Oh, mamma.